Eccomi a voi, ma il dramma di stasera non ha bisogno di essere illustrato, ecco perché non l'hanno pitturato il cartello alla solita maniera, quei quattro schizzi disegnati a tratti che chiariscono in sintesi i tre atti, stasera no, la storia è conosciuta da quando fu padrona sulla scena, per ricordarla basta Filumena, per la morale basta una battuta ed allora quest'ultima sestina la compongo e la dedico a Titina, Titina mia sorridi questa sera, io ti sarò vicino come allora e Filumena ti è devota ancora, sarà sempre per te quella che era, omaggio ti farà del suo calvario, lo rivivrete insieme, su il sipario. Quando mi fai ridere e quando mi fai pena, ma tu credi sul serio che io tutto quello che ho fatto l'ho fatto per sposare te, ma una donna come me l'hai detto tu e lo stai dicendo da 30 anni, calcola ogni passo, ogni movimento, mi sei necessario, mi occorri, è un'altra cosa che io voglio da te e me la darai. Tengo tre figli. Quaglio voi si tuomana, state massenti, casta a gente, omun, omun cu tutte leggi e cu tutte i diritti, omun che si difende qua carta e qua penna, Domenico Soriano è l'avvocato, che c'è stonghia, Filumena Marturano, che il quale già soia e che non sape chiangere, perché ha gente, Domenico Soriano, me l'ha detto sempre, avesse visto mai una lacrima in dacchi l'occhio e io senza chiangere, senza chiangere ho verito, l'occhio mio è asciutto con me l'esca, vuoi ma siete figlia? Qui, Filumena? E chi sei tu che mi impedisci di cercare vicino ai figli miei che mi sono figlia? Avvocato, che sta legge da mun non mi ha permette? No! Avvocato, sapete chi li faccia? I bassi? A San Giovanni, a Virgina, un pallonetto, nera, affumagato, a Stagione non si rispira poco l'ora, perché la gente è assai, e a Virgina è fredda, fa sbattere rienta, allora non c'è sta luce, ma anche a me si vuole, io parlo napoletano, scusate, dove non c'è luce nemmeno a mezzogiorno. In Danubaschichilla, o vedi che sale il borio, ci stavo io con la famiglia mia, quando era ma? una folla. Io, la famiglia mia, non so che fine ha fatto, non voglio sapere, non mi ricordo, sempre che faccia avutata, sempre in urto, l'uno con l'altro, ci corregavamo senza di buonanotte, e ci scendavamo senza di buongiorno. Una parola buona, mi ricordo, me la disse mio padre, e quando mi ricordo, tremmo mo, battanna. tenevo tredici anni. Ma ricetta, ti stai facendo grosso, eh? E' il cano giusto che mangiare.